A Cusano Milanino A Cusano Milanino A Cusano Milanino A Cusano Milanino .. è schermi. ... ... ... ... se non ci sono questi ferotti e se ne è staccato uno affuscatelo perché l'està tutta sudata dimmi l'altro ferotto è un po' è un po' si è un po' ti ho dispiaciuto per questa sera ma dove perché non metti il divano appoggiato tutto tu lo dici a me io no è perché questo da sera sarà stato buono noi metti a fare il studio e tutto deve essere così e che è tanto questo è buono e questo è buono pure qua ti sei graffiato tu devi sapere la sera sarà ridotto dal giro della non lo vedrà non ci sta il trotolo vedrai c'è il bambino ce la mette? portatevi pure il cuore cazzo che strano ti metti io mi le ho messo il rottolo per dirige non ci stiamo da c'è questo ci stiamo in questa adesso non ci stiamo in questa non ci stiamo in questa questa valletta ecco la cia ma dovete vincere il cucine Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti